Di la verità, quante volte ti sei trovato in difficoltà con i tipi di file sul tuo computer? Alcuni non possono essere correttamente utilizzati, altri non possono essere correttamente letti e altri ancora non possono essere modificati. Pensiamo all'esempio di un PDF che non è possibile modificare, mentre avremmo bisogno di apportare alcune variazioni, ad esempio al testo, oppure alcune aggiunte, ma non possiamo farlo. E questo senza parlare dei vari formati di immagine, oppure della necessità di ridurre le dimensioni di un video, di tagliarlo, di cancellare un logo, e lo stesso anche per quanto riguarda i file audio. Ebbene, quest'oggi dobbiamo dire un grossissimo grazie ad Andrea Parolo, ebbene sì, proprio il nostro moderatore del forum, che sul nostro canale Telegram interno mi ha fatto conoscere questo programma davvero fantastico, che se da un lato presenta alcune piccole insidie, come vedremo, dall'altro ci apre davvero un universo sconfinato. E allora non perdiamo più neanche un solo secondo e andiamo a vederlo insieme. Ti senti pronto? Iniziamo. Siccome direi che un esempio vale sicuramente molto più che 1000 parole, passiamo subito ai fatti ed andiamo a procurarci il programma che ci servirà per operare queste miracolose trasformazioni. Per farlo facciamo doppio clic e andiamo ad aprire il browser che preferiamo, dopodiché nel motore di ricerca andremo a digitare come sempre Gentiluomo Digitale. Effettuiamo la nostra ricerca ed andiamo ad aprire il primo risultato, ovvero quello relativo al dominio www.gentiluomodigitale.it. Una volta aperto il sito ci porteremo qui in alto sulla sezione Downloads e nella pagina che si aprirà scenderemo un pochino più in basso fino ad individuare questo download qui, quello che si chiama Format Factory. Potremo a questo punto fare clic sul pulsante azzurro File Download, ma nel caso in cui non dovessimo riuscire a trovarlo, potremo utilizzare questo pulsantino qui con la lente di ingrandimento e scrivere al suo interno Format Factory. Questa volta ti faccio un esempio in modo che tu possa vedere come funziona. Eccolo qui, cliccare su questo risultato equivale a cliccare come facciamo sempre sul nostro pulsantino. Attendiamo il termine del download che quest'oggi è un pochino più grosso, infatti si tratta di 101 MB e una volta terminato facciamo un clic sulla cartella compressa per andare ad aprirla. Potremo chiudere la finestra del browser retrostante, ma prima di partire con l'installazione faccio una scansione con VirusTotal. Questo perché c'è un qualcosa che devo mostrarti in modo tale che tu possa installare correttamente questo programma. Apro quindi la pagina di VirusTotal, vado a scegliere il file che ci interessa, ma dovrò chiuderlo perché VirusTotal possa caricarlo correttamente. Clicco quindi su Apri, attendo l'hashing del file, confermo l'upload, aspetto che il file venga completamente scaricato perché come abbiamo visto è un file piuttosto grosso in termini di dimensioni e aspetterò un minutino circa che il file venga scansionato come si deve. Ecco fatto, la scansione è terminata e come vedi 5 antivirus su 58 individuano un qualcosa di particolare. Attenzione perché non si tratta di un virus, bensì di un cosiddetto bundle oppure PUA. Di che cosa stiamo parlando? Un bundle significa che questo file di installazione può installare oltre al programma principale anche dei programmi secondari se non staremo attenti, e PUA vuol dire proprio Potentially Unwanted Application, cioè applicazioni potenzialmente indesiderate. Sarà quindi opportuno che facciamo molta attenzione nel momento in cui andiamo ad effettuare l'installazione per accertarci di avere solo ed esclusivamente il programma che vogliamo. Vado quindi a riaprire la cartella che contiene il file, ma prima di lanciarlo, per sicurezza andrò a disabilitare temporaneamente l'antivirus di Windows perché non vorrei che ci desse problemi in fase di installazione. Dato che Windows tende a cancellare
cancellare questo tipo di file, mentre noi vorremmo gestire l'eventuale problema manualmente. Vado quindi ad aprire la finestra della sicurezza, mi porto sulla protezione da virus e minacce, mi sposto qui in basso su gestisci impostazioni e vado a disattivare sia la protezione in tempo reale che la protezione fornita dal cloud. Confermo con sì di voler apportare questa modifica al dispositivo e disattivo queste due opzioni, come detto. Dopodiché torno sulla cartella principale e faccio più tranquillamente doppio clic sul file che voglio installare. Mi viene chiesto se accetto che vengano apportate modifiche al dispositivo, cosa che naturalmente, come sempre, consento cliccando sul pulsante sì, e adesso andiamo ad effettuare come si deve l'installazione di questo programma. Clicchiamo quindi sul pulsante Next, accettiamo l'End User License Agreement e clicchiamo su Next, lasciamo il percorso di installazione esattamente come si trova e clicchiamo ancora una volta su Next, ma arrivato a questa offerta opzionale cliccheremo sul pulsante Decline per rinunciare all'installazione del software indesiderato. Attendiamo che il programma venga installato, ma attenzione, perché ci sarà un'altra opzione alla quale dovremo prestare la massima attenzione, che è proprio questa qui che mi è appena comparsa, che ci chiede di fare un utilizzo occasionale del nostro indirizzo IP, di spedire alcuni dati, eccetera, eccetera, cosa che dovremo negare cliccando su questo pulsante di sinistra, quello di colore bianco, che dice preferisco un utilizzo limitato, che poi di fatto limitato non lo è. Clicchiamo quindi su questo pulsante, mi raccomando non cliccare sul pulsante di destra, e attendiamo alcuni secondi. Come vedi l'installazione è terminata senza alcun problema. Andiamo a riattivare le due opzioni del nostro antivirus e chiudiamo la finestra della sicurezza. Possiamo chiudere anche la cartella compressa retrostante e cliccando sul pulsante Finish andremo a lanciare il nostro programma. Eccolo qua, e siamo giunti finalmente alla parte divertente, perché come puoi vedere nel menu a sinistra ci sono tantissime possibilità e tantissime opzioni che questo programma ci offre. Ci consente infatti ad esempio di prendere un qualsiasi formato video e trasformarlo in MP4, MKV, di trasformare un determinato fotogramma in un'immagine GIF, quindi un'immagine animata, e tante altre possibilità, tra cui ad esempio quella di ottimizzare il video, ma come puoi vedere in questo caso c'è questo simboletto in alto a sinistra che significa che questa opzione fa parte di quelle che dovrebbero essere attivate cliccando sul pulsante azzurro, che noi assolutamente non vogliamo utilizzare. Quindi rinunceremo a tutte quelle opzioni che hanno questo simboletto in alto a sinistra. Ancora ci consente di dividere video, di ritagliare solo una porzione del video, di creare delle clip veloci, di levare per esempio i loghi dai video, di registrare la schermata del nostro computer e quindi registrare un po' come sto facendo io in questo momento, anche se utilizzo un altro programma, quello che viene fatto. E infine dispone anche di un video downloader che ci consente di scaricare da internet dei video, e ti avverto già che con YouTube non funziona. Analogamente, sempre a sinistra abbiamo un menu relativo questa volta invece all'audio, che oltre ad effettuare una serie di conversioni in tutti questi formati ci consente di miscelare audio, di suddividerli o ancora di creare direttamente un audio a partire da un testo, cosa molto simpatica che ti mostro subito, anche perché in questo modo abbiamo la possibilità di andare a vedere effettivamente come funziona questo programma. Clicchiamo quindi su questo pulsante, clicchiamo sulla scritta aggiungi testo, scriviamo un testo qualsiasi, andiamo a salvarlo e quindi a questo punto clicchiamo sul pulsante OK in basso a destra. Come vedi, alla coda di esecuzione, che è questa parte a destra della schermata principale del programma, viene aggiunto questo task. Per avviare l'elaborazione dei task che andremo ad inserire qui all'interno ci basterà cliccare sul pulsante avvia. Come vedi, in alcuni secondi parte una musica piuttosto scenografica, anche un pochino lunga per quelli che sono i miei gusti,
avanti e ci dirà che l'operazione è stata completata. Andiamo quindi a cliccare sul task che abbiamo appena completato e clicchiamo su questo pulsante con la cartella per andare a trovare il file che ci interessa, che è qui. Proviamo ad ascoltare se la conversione della nostra parola ciao è avvenuta correttamente. Facciamo doppio clic. Ciao. Ecco fatto. Molto semplice, ma come vedi funziona perfettamente. Proseguendo nei nostri menu, abbiamo quindi il menu Immagine, che ci consente di trasformare le immagini in tutti i principali formati, ivi ricompreso il famoso o famigerato, anche in questo caso, WebP, il formato che praticamente è molto difficile da aprire ma che è ottimizzato per il web. Potremo infatti convertire le nostre immagini sia in che da questo formato, ovviamente in tutti gli altri formati classici, JPEG, PNG, creare delle icone con il formato ICO, bitmap, GIF, TIFF e TGA. Invece quello che non ti consiglio di utilizzare è questo pulsante qui, perché ti rimanda ad un sito e ti fa scaricare un software che sinceramente non ho provato e non ritengo essere particolarmente interessante. Ma a questo punto andiamo a fare un'altra prova, questa volta inserendo più task contemporaneamente e quindi andando per esempio a prendere una immagine proprio nel famigerato formato WebP che andremo a trasformare in JPEG. Clicco quindi su aggiungi file, mi porto sul desktop dove ho messo la mia immagine WebP famigeratissima, clicco su OK e come vedi viene aggiunto anche questo task alla coda. Se invece vogliamo rimuovere il task precedente, anche perché lo abbiamo già eseguito, ci basterà fare un clic con il pulsante destro e scegliere la voce rimuovi attività nel menu che si verrà ad aprire. Confermiamo con yes di volerlo eliminare, ma prima di procedere con l'esecuzione di questo task andiamo a vedere appunto il multitasking e quindi portiamoci nella sezione documento. A mio avviso questa è la sezione più interessante di tutte, perché ci consente di unire più PDF in uno solo, di comprimere un PDF, di trasformare un'immagine in PDF e viceversa, un PDF in immagine, trasformare un PDF in testo, trasformare un PDF in un documento Word oppure in un foglio Excel e tante altre cose davvero interessantissime. Andiamo quindi per esempio a trasformare un PDF non modificabile in un documento modificabile cliccando sull'icona PDF to DocX. Clicchiamoci su, aggiungiamo file, scegliamo il PDF di prova che ho messo sul desktop, clicchiamo sul pulsante apri, confermiamo con OK e come vedi anche questo task viene aggiunto all'elenco di quello che dobbiamo fare. Ora che siamo a posto e che abbiamo aggiunto altri task, possiamo finalmente cliccare sul pulsante avvia per partire con la trasformazione. Crescerò mai? Credo proprio di no. Andiamo a vedere perché le trasformazioni sono state effettuate con successo e se clicchiamo ad esempio sul file docx e quindi sulla cartella per andare a vedere la trasformazione, vediamo che il nostro PDF di prova è stato trasformato in un docx. Allo stesso modo, se clicchiamo su JPEG e clicchiamo sulla cartellina, troveremo il nostro WebP file trasformato proprio in un JPEG. Andiamo a vedere effettivamente che cosa è successo, minimizzo un attimo la finestra del programma e vediamo che abbiamo un WebP file.jpg e il nostro WebP file originale con l'estensione WebP. Allo stesso modo abbiamo il nostro PDF di prova.pdf e il nostro PDF di prova.docx. Come vedi sia il file WebP che il suo omologo in JPEG sono assolutamente identici e dallo stesso modo sia il nostro PDF di prova che il documento che abbiamo estrapolato da esso sono identici, con l'unica differenza che il documento è perfettamente modificabile e salvabile.
Come vedi, abbiamo tra le mani un programma estremamente vasto ed altrettanto versatile ed utile, che non mi sarei affatto stupito di trovare a pagamento in qualche scaffale. Invece ci viene dato in formato gratuito a patto di essere un pochino accorti, come abbiamo visto in fase di installazione. Una cosa però la devo dire ad onor del vero: in tutte le prove che ho fatto mi è capitato qualche volta di vedere, soprattutto nel caso dei documenti, qualche lievissima discrepanza tra l'originale e la copia, ma ti posso garantire che si tratta di differenze davvero minime e sicuramente perdonabili. Feraverto. Inutile che io ti chieda da quale film e da quale cartone animato sono tratte le clip di oggi, perché sono certissimo che lo sai. Ma se vuoi fare un check, magari scrivimelo nei commenti e vediamo se hai indovinato. Quello che ci tengo a fare invece sono tantissimi auguri a te e a tutti quanti i tuoi cari di buona Pasqua e di buona Pasquetta, e proprio a proposito della Pasquetta, dato che si dice Natale con i tuoi e Pasqua con chi vuoi, anche se vorrei stare tantissimo con te, devi sapere che sono stato convocato per il barbecue, impegno al quale capisci bene che non posso assolutamente sottrarmi, e quindi è possibile che in questi giorni un video lo saltiamo, ma faremo in modo di recuperare. E detto questo, non mi resta che salutarti anche oggi e darti, come di consueto, appuntamento alla prossima.